Lasciati turbare, lasciati turbare, subito i passi sono insicuri sui ciotoli freddi battuti nel grigio della terra. Alberi, alberi su tronchi di cemento stanno infissi nel terreno come sagome oblique senza luce. Il cielo opaco si spezza in forme innaturali ed ostili di angoli acuti di barre incrociate. Voci sconosciute ti raggiungono da foto in bianco e nero, da lettere mai arrivate, da diari sbiaditi. Il giardino dell'esilio è una contraddizione, è salvezza dall'orrore. E dolore per la separazione ti tiene al sicuro, ma lontano da te. È come un ossimoro e tu ci sei dentro ogni giorno. Giudice Museum Berlino 2018